5, 4, 3, 2, 1, vai destra veloce, 30, e ritarda destra 2 secca, destra 2 secca, e ritarda tieni sinistra 2, 40, e allo specchio in posto a destra 3 meno tieni, destra 3 meno tieni, insieme piega sinistra, e subito ritarda sinistra 2, sale, sinistra 2, sale, e allo specchio in posto a destra 4, veloce, lunga, parzializza, parzializza, e al cancello sinistra veloce, in ritarda piega destra, in sinistra 2, attenzione, sinistra 2, attenzione, 20, e inversione destra non leva, occhio dosso, inversione destra non leva, occhio dosso, vai vai, bravo, sinistra veloce, e alla colonna in fila, sinistra 2 secca, sale, sinistra 2 secca, sale, e allo specchio in fila a destra, 2 secca a destra, 2 secca, 20, e ritardo a destra veloce, e al paro in posto a sinistra 4 o meno, attenzione, sinistra 4 o meno, e ritardo a poco tieni, destra 4, anche interno, e ritardo a poco tieni, piega sinistra 2 in due tempi, 80, arrivo al posto, destro 3 meno, porta tieni, destro 3 meno, porta tieni, il ritardo a sinistra 4 o meno, e ritardo a destra 3 meno, alla stradina, destra, occhio, destra 3 meno, tieni via sinistra, ritardo a sinistra veloce, 80 sinistri tossati, in destra, ritardo a sinistra, tieni sinistra veloce, sconde su, accendo destro, occhio sinistra 2, occhio, occhio sinistra 2, 30, e in versione destra non leva, occhio pallone interno, occhio pallone interno, ok 100 sinistri e al giallo destra 2 tossata al pallone, destra 2 tossata al pallone, 30 pista e dosso in piega sinistra, in destra 3 gira chiude aggancia sporco, attenzione, destra 3 gira chiude aggancia sporco, sporco, buttati nel taglio, ok, destra 4 taglia, sinistra 20 e sinistra veloce, 40 e destra 4 meno occhio stretta al pallone, sinistra 2, attenzione, sporco e piega destra, piega destra, in ritardo piega sinistra sacrifica, tieni, attenzione, destra 4, la roccia sacrifica, sinistra 4 tieni, 20 e attenzione destra 1 sporca secca, destra 1 sporca secca, vai, bravo ritardo, sinistra 4 gira pieni, 80 e accenno sinistro, accenno sinistro e ritardo fino a pace, destra 2 più gira, destra 2 più gira, 40 e ritardo sinistra 3 meno, ritardo a sinistra 3 meno, occhio prima, 30 e ritardo a destra 4 più, destra 4 più, 100 e dopo accenno destro stai a sinistra, per al pallone tieni destra 4 più, tieni destra 4 più e alla piantina sinistra 2, alla piantina sinistra 2 e attenzione, dosso in piega destra sale, dosso in piega destra sale e alla piantina tieni sinistra 4, in destra 4 taglia, addosso sinistra 3 più, in ritardo a sinistra 2 gira, occhio scivola, occhio scivola, 20 e ritardo a destra 2 più sale, occhio scivola e allo spagio in posto sinistra 2, alla pianta sacrifica tieni destra 4, in piega sinistra lunga parzializza, chiuda il secondo, piega sinistra lunga parzializza, chiuda il secondo dosso, alla colonna piega destra sale, attenzione, ispura sinistra, piano qua 30, destra 4 corsa tieni 20 e ritardo a poco destra 4 in due tempi, occhio scivola e ritardo a sinistra 5, al dosso tieni destra e sinistra 1, piano passacca, vai esci, destra veloce e alla casa piega sinistra, alla casa piega sinistra, 150 e al pallone sacrifica 100 destro e tieni destra e ritardo a poco sinistra 2, occhio, pallone interno, tieni destra, sinistra 2, pallone interno, 50 a sinistra e in destra 5, 100 e alla siembra ritardo a tanto tieni, sinistra 3, chiude 2, in destra 1 al pallone, sinistra 3, chiude 2, in destra 1 al pallone, 30 e a fine muro ritardo a poco destra 4, tieni, 40 e ritardo a sinistra 5 lunga e alla cappella tieni destra 5, meno chiude, subito pallone entra da destra e sinistra 2 scende, occhio qua e scivola, scivola pallone, sinistra 2 scende, 150 destri, alla stradina 20 e ritardo a sinistra attenzione secca, sinistra 2, occhio secca, 40 e inversione sinistra, tieni sinistra per inversione destra, sporca, tieni sinistra, gira tutta, gira tutta, gira tutto, vai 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 che ce l'hai fatta, piega sinistra e al dosso sinistra 2 più, sinistra 2 più 50 e ritardo a destra 2 secca, tieni, occhio scivola, destra 2 secca, tieni, occhio scivola, in sinistra 2 giro, attenzione scivola, ok, accenno sinistro, in destra 2 più apre, in destra 2 più apre, 50 e piega destra, 50 e la piaccia la secca in ritardo, destra 2, occhio destra 2, 30 e sinistra 2, sporca, gira, chiude, occhio aggancia, sporca, sporca, aggancia, aggancia, in sacrifica, piega sinistra al dosso, per destra 2 lunga, gira, occhio scivola, per ritardo a sinistra 4 in due tempi, occhio sporca, sporca, in destra 2 apre, destra 2 apre, 100 sinistri, per destra 5, in ritardo a fondo sinistra 5, in ritardo a fondo sinistra 5, in ritardo a 10 sinistra 4, 40 e attenzione shikana in trada sinistra, shikana in trada sinistra, 4 barriere, 1, 2, 3, 4, 50 e ritardo a fondo sinistra 5, in ritardo a fondo sinistra 5, in ritardo a fondo sinistra 5, 10 sinistra 5, in 40 e sacrifica poco a fondo sinistra, estra destra e sinistra, attenzione attenzione stacca in versione destra, occhio sporco, scivola, no, no, leva, oh, vai 80, sale, al dosso, 20 sinistri, in destra 5 tieni, in ritardo a fondo sinistra 5 tieni, 30 sinistri, attenzione in ritardo a fondo, destra 4 più, più tieni, attenzione stacca, sinistra 2 meno sporca, oh, è sporca a gusto, 150 sinistri, e al secondo palo, destra 4 più, destra 4 più, 80, e all'elbero stacca per destra 1 sporca, stacca prima, stacca prima, destra 1 sporca, e piega destra, lunga lunga vai, destra lunga lunga vai, destra sinistra, 50, e alla pianta sinistra 1 secca, sinistra 1 secca, occhio, 40, e a fine ringhiera, anticipa destra 3 meno, attenzione stretta, 20, alla seronda piega sinistra, e ritardo in fila, tieni sinistra 3, e poi lo scompone, destra veloce, stacca in versione destra, no, leva, attenzione scivola, no, leva, attenzione scivola, vai, vai, vai che c'è girando, 80, destra veloce, 80, al palo in posta, destra 5 meno, attenzione indosso dritto, attenzione, mollala, 50, nella stradina, ritardo a poco, tieni scivola, sinistra 4, in destra 5 scivola, in pieni piega sinistra, al palo tieni destra 4 tossata, calma, estra sinistra, nella strada in posta, destra veloce, tieni centro, la cambia asfalto, tieni sinistra 5 scende, alla stradina destra 3 scivola, ritardo a sinistra 4 meno, e subito a sinistra 2, chiude, chiude, sporca, sporca, occhio, sporca, sporca, e tieni sinistra, e scuola destra, in ritardo a sinistra veloce, 50, e destra 4, chiude 3 più, tieni, destra 4 chiude 3 più, 3, in sinistra veloce, e 30, in sinistra tieni, tossata, vai, e per ritardo a poco, destra 3 tieni, 30, vai, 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 fine prova, ahhh